Paradiso, una condizione dell'anima, quell'istante in cui mi perdo nell'iride dei tuoi occhi di rugiada, tinti di cieli in tempesta. E il frastuono assordante del cuore acceca la vista e sconquassa le membra tutte in una danza vorticosa e intrisa di volutà. Sospesa, così, in questo respiro costante di vita che scorre nel defluire di sanguigne oscillazioni, anela la mia bocca sospirante tra le foglie di un platano ricurvo nell'incedere incauto del vento che orna i minuti ma non ferma il tempo.